120 5 4 3 2 1 1 vai 120 Nesta 6 120 Occhio Chiude il volto Misti il destra 3 200 Occhio Chiude il volto Misti il destra 3 120 Tornante sinistro Non togliare 220 Attento attento Chiude il volto Misti il sinistro 2 Stringo 120 Dosso Stai a sinistra 150 Torna Tornante Nesta Nesta 6 Stringo il volto Arte in portamento Destra 4 Misti il destra 3 70 Destra 6 Lunga 170 Sistra 5 Lunga 220 Stringo il volto Stringo il volto Stringo il volto Stringo il volto Attento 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 Destra 5 Misti il destra 3 150 Sinistra 3 Lunga Apre 150 Destra 6 Lunga 300 Vai Sinistra 6 Stringo il volto 100 Attento attento Destra 4 Stringo il volto Sento Destra 3 Curva 90 Sinistra 70 Sinistra 3 70 Sinistra 5 70 Occhio Sinistra 2 Lunga Destra 5 70 Attento attento Chiudo il volto Misti Sinistra 2 Destra 2 Porta ieri Stringo il volto Stringo il volto Sinistra 6 Lunga 320 E andiamo Destra 3 Forza Occhio Chiudo il volto Misti Destra 3 220 Curva 90 Destra Lunga 270 Sento attento 170 Sinistra 4 E destra 3 E purva Nel volto Sinistra Non togliare 70 Destra 6 Lunga 270 Sento attento Intento Sinistra 5 Finisti Destra 2 Per sinistra 6 Lunga 170 Attento attento Destra 5 Curva 90 Sinistra Lunga 120 Posso 120 Occhio, chiude, volto Sinistra 2 Stringe 200 Sinistra 6 70 Tornante destro Forza 70 Occhio, chiude, volto Visti, destro 3 170 Occhio, chiude, volto Visti, destro 3 100 Sinistra 6 Lunga 150 Aureo 4